Buongiorno a tutti. Il giorno di 15 gennaio di ogni anno è una ricorrenza molto amata dai romeni. È la data che segna il punto di partenza del breve percorso della vita del poeta, la cui opera ha avuto una straordinaria presa al pubblico. Oggi abbiamo il piacere di parlare dell'opera di Eminescu e delle sue più importanti poesie con una personalità importante del mondo della romanistica italiana, sicuramente uno dei migliori, se non il migliore, conoscitore della letteratura romena e della letteratura contemporanea romena particolarmente, il professor Bruno Mazzoni dell'Università di Pisa. Personalmente conosco poche culture europee in cui l'opera di un poeta abbia potuto lasciare un'impronta talmente forte sulla sensibilità popolare da riuscire ad essere quasi la sua carta d'identità. Per ragioni specifiche di cui l'analisi adeguata non è di mia competenza, una situazione del genere non sembra verificarsi in altre culture, anche quando si tratta di personalità che hanno segnato con delle opere geniali il corso delle umane lettere. Dante, per esempio, si impara a scuola. Eminescu si impara in Romania già quando si è nella culla. Credo che si possa facilmente immaginare che difficoltà abbiano avuto i maggiori poeti romeni del secolo scorso, Blaga, Barbu, Arghesi, Bacovia, Stănescu, a tagliarsi la loro strada in un contesto lirico-linguisticamente, ma anche sensitivamente e filosoficamente modellato da una sola persona, o meglio, sintetizzato da una sola persona. Talmente raffinata questa persona nell'esprimersi per farsi capire da tutti che molte delle sue opere sono difficilmente traduttibili in altre lingue. È noto il fatto che anche se spesso si riesce a tradurre in un'altra lingua alla lettera il significato di una frase poetica, non si riesce quasi mai a darle l'imponderabile carica musicale sensitiva ed affettiva ricevuta durante la stesura nella lingua di origine. Più o meno nella letteratura romena quasi tutti i poeti hanno dovuto fare i conti con l'opera di Eminescu e non soltanto con i suoi aspetti formali, i ritmi, le cadenze, ma con la sua umanità sofferta, con i suoi impossibili segni di redenzione. Nessun poeta romeno ha toccato le vette delle sublimi allucinazioni di Eminescu. La forza suggestiva della sua immaginazione è stata interpretata spesso dai critici in chiave filosofica. Da che fonte si alimentano le sue visioni non è facile rispondere, soprattutto se adoperiamo il criterio dell'evidenza. Si è parlato molto del rapporto di Eminescu con la visione schopenhaueriana, delle sue affinità con il romanticismo tedesco, delle interferenze con Leopardi e così via. Rinunciando alle strette definizioni stilistiche, dobbiamo collocare il poeta nell'ambito di una cultura letteraria che trovava il suo naturale punto di riferimento nella cultura popolare. Tutto sommato Eminescu è un poeta risorgimentale che guarda però con scetticismo il proprio operato, che crede nella forza della parola, solo perché deve credere in qualche cosa. Se si ripromette di rifare l'edificio di un ethos popolare, agisce nella consapevolezza di inventare miti credibili. C'è un recupero continuo del contingente nelle poesie di Eminescu. La sua metafora colpisce, svela verità palesi, copre il campo della storia generale dell'umanità e del piccolo fatto accaduto da qualche parte, vicino alla riva del mare, sotto un povero albero.
il senso simbolico eminesco è complementare a quello dantesco. Il grotesco, il violento, l'eroico, il grazioso convivono senza tentare di escludersi. La donna è desiderabile solo perché graziosa ed ingenua. Per il resto in lei si deve vedere l'ombra del tradimento. La dignità della sofferenza non esiste, rimane valida la dignità pacata del lamento. Oltre che il poeta dell'amore e della mitologia nazionale, Eminesco è il creatore di grandi scenari faustiani e il suscitatore di miracolose aspirazioni vanificate. Keats aveva iniziato un suo poema intitolato Hyperion. Hölderlin l'aveva scritto. Il Luciferul, Hyperion di Eminescu, è forse una delle costruzioni romantiche più complesse. Torna alla ribalta il culto del genio, al quale il mondo sta molto stretto. Sterile e banale come è, con il suo vivere ridotto al eros e al niente. Dalla cima irraggiungibile del suo pensiero, il poeta disprezza tutto, rifiuta tutto, si chiude entro i muri del proprio essere. E questo è un messaggio inquieto lasciato ai posteri. Su questo messaggio e sulle difficoltà di trasporre in italiano la magia dei versi eminesciani, abbiamo rivolto alcune domande al professor Bruno Mazzoni, la persona che meglio di tutti conosce la fortuna degli scrittori romeni in Italia e che più degli altri abbia contribuito alla traduzione delle opere in italiano, opere di notevole spessore letterario. La prima domanda si riferisce quindi alla difficoltà incontrata dai vari traduttori in italiano dei capolavori eminesciani e particolarmente dal capolavoro Luciferul. Buongiorno a voi, grazie di questo invito. Un saluto all'amico Leonardo Popescu e naturalmente sono ben lieto di partecipare a questa giornata, come dire, per celebrare la grandezza di Mihai Eminescu, che è per la cultura romena quello che fosse Dante per noi, cioè il nostro poeta nazionale. E giustamente perché sicuramente da Eminescu si diparte tutta una tradizione che è la più prestigiosa della cultura romena, cioè la tradizione poetica, la scrittura in versi, e naturalmente, come è stato scritto da qualche parte, nessuno può scrivere qualche cosa di diverso se non ha introiettato tutta la grandezza della musicalità, del verso, dell'orizzonte filosofico e anche in qualche modo religioso di Mihai Eminescu. Come giustamente mi veniva chiesto, la difficoltà di trasporre in un'altra lingua Eminescu giace proprio in questo miscuglio che la lingua emineschiana possiede, cioè di avere allo stesso tempo un forte riferimento alla tradizione popolare, al folklore, per cui tutte le culture moderne occidentali naturalmente hanno rotto il loro legame, come dire, primario con il folklore autentico vari secoli fa. Se ci pensate un attimo, si può fare un'analogia con la musica di Mozart. In Mozart sono molto presenti, per esempio, tradizioni musicali popolari che lui ha rielaborato. Questo non può essere detto per autori come Shakespeare o Dante, ma sicuramente è molto vero per la poesia di Eminescu. E questo è appunto il punto, come dire, critico, per cui anche la maggiore nostra romenista italiana, che è stata Rosa del Conte, che ha scritto, come tutti ricordiamo, un saggio importante su Mihai Eminescu dell'assoluto, in cui ha voluto cogliere la componente metafisica della concezione emineschiana, ma in realtà quando va a tradurre la poesia di Eminescu corre o cade nel tipico atteggiamento nostro italico di classicizzare e di elevare un po' il tono della poesia,
verso un registro che è quello che da Petrarca va fino a Foscolo, Leopardi, e però è qualcosa che tradisce questa voce autenticamente, come dire, romena, che è quella della scrittura emineschiana. Però ciò non toglie che chiaramente non basta solo questo, perché il grande Eminescu si è formato con un dialogo intenso anche con la cultura tedesca del tempo. Ricordiamo che ha vissuto anche fuori della Romania, quindi provenendo peraltro da una regione in cui la lingua tedesca era lingua di cultura e non solo, nella Moldavia romena. E oltretutto Eminescu aveva anche una curiosità onnivora, potrei dire, per cui non è un caso che ha scritto prosa, ma si è occupato di teatro, ha avuto una passione per tante altre forme, per la filosofia, per il mondo indiano, e quindi la ricchezza di questo pensiero fa sì che qualunque tentativo di avvicinarci alla poesia di Eminescu in primo luogo crea enormi difficoltà. Teniamo anche conto che chiaramente esistono problemi di metro e di rima, e sicuramente le parole della lingua romena tantissime volte finiscono in consonante, mentre in lingua italiana tutte le parole finiscono con vocale, e quindi il problema della rima emineschiana crea difficoltà notevolissime nella trasposizione in una lingua romanza. La poesia romena del dopoguerra ha colto nella molteplicità delle sue implicazioni l'opera poetica di Eminescu. Direi che Eminescu è stato il punto di partenza per percorrere un cammino al rovescio, verso la riscoperta delle sublimi elevazioni alle quali l'immaginazione può accedere accompagnata e stimolata dal dolore. Senza Luciferul, Hyperion, e senza le elegie emineschiene è impensabile la morte del capriolo di Nicolae Labiș, poeta scomparso tragicamente a 21 anni e la cui opera aveva assunto il carattere di forza trainante nella lirica romena per oltre due decenni. Sarebbe impensabile anche l'Anfione di Nichita Stănescu, con tutta la sua carica mitologica e popolare, connessa alla leggenda del maestro Manole, vestita nei panni delle tragedie eleniche. Sono impensabili i migliori versi di Grigore Hagiu, i canti religiosamente magici ed esaltanti di Ion Alexandru, gli inizi fastosamente eminesciani di un poeta come Adrian Păunescu. Lei trova nelle produzioni delle nuove leve dei giovani poeti romeni una ripresa dell'interesse per l'opera di Eminescu? E in che modo avviene questa, se avviene? Avviene ampiamente, ma questa è una cosa che ha segnato tutto il XX secolo. Tutte le generazioni di poeti hanno dovuto inevitabilmente fare questo, come dire, questo braccio di ferro, ma che è stato sempre un braccio di ferro con ammirazione e direi anche con affezione verso la poesia emineschiana, tant'è vero che per esempio nel 1990 una studiosa dell'Università di Cluj ha potuto pubblicare un libro molto interessante che forse andrebbe ripubblicato, intitolato Eminescu e la lirica romena di oggi, e come aggiunta la citazione emineschiana nella poesia romena contemporanea. Naturalmente questo si colloca nel tema della intertestualità di autore, ma è la conferma o la dimostrazione più forte di quanto nella più parte dei poeti del Novecento, quelli evocati appunto dal professore Grigore Albero Popescu, ma in tanti altri della seconda metà e poi anche dei più moderni, anche tutta la generazione Ottanta, quanto la lezione emineschiana abbia dato i suoi frutti. Non dimentichiamoci che anche uno scrittore ben noto, che è Mircea Cărtărescu, ha scritto la sua tesi di laurea sul visul chimeric, il sogno chimerico. E quindi in pratica, come per tante altre grandi culture, penso alla cultura inglese, il rapporto con Shakespeare, e così per la cultura romena, Eminescu non è solo il fondatore della lingua romena, della poesia romena moderna,
ma è anche in qualche modo un poeta vate per il quale tutti i seguaci della grande cultura lirica romena hanno avuto una dedizione profonda. Recentemente, nel numero 97 della rivista di poesia, critica e letteratura Atelier, che appare a Novara, è stata pubblicata una nuova traduzione in italiano del poema Luciafero di Eminescu, di cui è autore Viorel Boldici. La traduzione del signor Boldici è stata commentata sulle pagine della rivista Atelier dal direttore Giuliano Ladolfi ed è stata presentata ulteriormente al Consolato Generale di Milano da alcuni colleghi italiani poeti e saggisti. Il signor Boldici, nato nel 1966 a Oradea, ha iniziato la sua carriera come giornalista. A Brescia, dove lavora dal 1996, ha ricevuto per ben due volte, nel 2000 e 2003, il premio Culture a Confronto. Nel 2005 ha vinto il premio nazionale di poesia Ex and Tra. Nel 2010 ha vinto Trieste International Poetry Slam. Nel 2011 ha vinto il premio Scrivere Altrove. Nel 2016 ha ricevuto a Iași il premio Grigore Vieru per poesia. Ha pubblicato i suoi poemi in molte riviste italiane e romene e i suoi versi sono usciti in non poche antologie italiane. Ha pubblicato libri di poesie in italiano, di cui cito solo alcuni titoli come Da solo nella fossa comune, Bologna 2006, Rapsodie migranti, pubblicato a Tindari, in Sicilia nel 2009, 150 grammi di poesie d'amore, bilingue, Milano 2013. Ha pubblicato inoltre alcuni libri per i bambini. Certo che tradurre Luciafero di Eminescu per lui è stata una vera e propria sfida, come per tutti i traduttori che si sono adoperati in questo senso. Lei ha letto la traduzione. Quali crede che siano state le difficoltà con cui si è confrontato il poeta traduttore Boldici? Beh, dunque, sicuramente la prima cosa che va detta, un grazie e una particolare, come dire, ammirazione per il coraggio di Boldici di affrontare da non madrelingua italiana la traduzione di Luciafero in lingua italiana. Per di più con la stessa ambizione che aveva segnato il lavoro di Marco Cugno, perché anche il nostro romenista di Torino, nel 1990 pubblicò una traduzione integrale, rispettando anche lui il verso e la rima di Luciafero, a stretta vicinanza con un'altra traduzione integrale del Luciafero, quella pubblicata da Marin Mincu e Sauro Albisani nel 1989. E vedo che Boldici segue in qualche modo l'esempio di Mincu, cioè a dire di tradurre Luciafero con Lucifero anziché con Iperione. E qui naturalmente il problema lo potremmo anche discutere, e per la cultura italiana Lucifero è un angelo caduto e purtroppo non corrisponde molto alla sostanza invece del tema dell'astro di cui sappiamo, dell'astro emineschiano, perché è appunto un astro, non è un angelo caduto. Comunque questo è un problema di scelta e credo che sia impossibile suggerire a Boldici di cambiare, perché naturalmente poi ci sono problemi di rima all'interno di tutto il componimento. Sicuramente le difficoltà maggiori sono state appunto quelle a cui accennavo un attimo prima. Tante delle rime emineschiane sono rime con consonanti o con gruppi consonantici e l'italiano non prevede la possibilità di avere parole che finiscano, tranne rarissimi casi che sono in genere poi soprattutto onomatopee. Devo dire che la sfida che ha affrontato Boldici è in qualche modo una sfida in buona parte, come dire, vinta da parte della qualità traduttiva, perché in buona misura il messaggio passa. Ci sono alcuni punti in cui forse qualche obiezione si potrebbe fare, ma come sappiamo tutti, nessuna traduzione
è capace di rendere appieno il messaggio originale. Ciò non toglie che appunto dobbiamo assolutamente accettare la sfida e avere questa voglia, questa passione, questo bisogno di trasferire in un'altra lingua i contenuti della poesia o di una scrittura originale, perché altrimenti nessuno avrebbe mai letto né la Bibbia, né la Divina Commedia, né nei drammi di Shakespeare. Per cui sicuramente la sfida è una sfida positiva. Nel dettaglio potrei magari dialogare un giorno per iscritto con l'amico Boldish per entrare nel merito, però credo che in buona misura sia una realizzazione sicuramente a favore della poesia romena, anche perché ormai erano più di 30 anni che non avevamo una nuova resa e tutti noi sappiamo che nulla è più perituro delle traduzioni, cioè le traduzioni invecchiano molto più facilmente di quanto non invecchi un testo originale. La lingua di Eminescu ancora oggi, come diceva il professor Grigore Arbor-Proesco, è una lingua che si impara addirittura quasi da bambini, da Somnolas e Pasarele ad altri testi. Sicuramente già nell'infanzia si viene educati ad amare questa musicalità, ed è proprio la musicalità del verso emineschiano che è forse, come dire, il punto nodale, la pietra angolare per riuscire a capire. E purtroppo la musicalità della lingua romena, pur avendo l'italiano le sue musicalità ben note e forse iper celebrate, probabilmente la lingua italiana non riesce a rendere la stessa cadenza di questo verso emineschiano, che rimane, come dire, un unicum anche forse nella stessa cultura romena. E qui è la cultura tardo-romantica di Eminescu che fa sì che lui riesca a dare una eco particolare anche alle parole del quotidiano, e però è la sequenza di queste parole, il modo in cui lui riesce a costruire il verso, che è un unicum nella storia della poesia. Dopo queste articolate considerazioni del amico professore Bruno Mazzoni, mi pregio di lasciare passare la parola all'autore delle traduzioni, che reciterà alcuni brani del Luciaforo, di cui io personalmente, d'altronde anche come il professor Mazzoni, mi pare preferisco la traduzione del titolo in italiano come Hyperion. C'era come nelle fiabe, e come mai fu nulla, da reali stirpi trabe un fiore di fanciulla. Era la bella del castel ai genitori una, come la vergine nel ciel e tra le stelle e luna. Dall'ombra dei soffitti bui il suo passo tende alla finestra dove lui, Lucifero, l'attende. Guarda l'orizzonte d'onde sui mari luce porta e sulle vie delle onde velieri neri scorta. E giorno dopo giorno là il desio affiora, eppure lui guardandola di lei si innamora. Poggiando di codesta amor sui gomiti le tempie, dal suo desio il cuore l'alma si riempie. E lui illumina il ciel di tanto avampare verso le ombre del castel quand'ella li appare. Passo a passo dietro a lei fluisce nella stanza, tessendo strisce cerulei in una strana danza. E quando adagiata sta figliola e spadiglia, le sfiora blando l'anima, le chiude pur le ciglia. E dallo specchio scalpita, sopra di lei si china, sull'occhio che le palpita, sul viso che reclina. Lei lo guarda sorridente, lui, mosso dal tremore, nei suoi sogni invadente le ruba pure il cuore. Lei, dai sogni interrotti, disse tra i balenni: «Oh, signore delle notti, perché non vieni? Vieni, scendi qua giù, Lucifero, sul tuo raggio slitta, in casa e nel pensiero rischiarami la vita.
Lui l'ascoltava tremulo, più forte s'accendeva e si buttava acerulo, nel mare sprofondava. E l'acqua dove è caduto in cerchi si contorce e dal buio sconosciuto un bel giovane sorge. Varca sotto il frontone, lieve come il fiato, ha in mano un bastone di cane adornato, pare un giovin voivoda con chiome d'oro gialle, un vel limpido s'annoda sopra le nude spalle. Il suo volto luccica di cereo pallore, eppur lo sguardo fulmina e lancia un bagliore. Dal mio mondo arrivar mi fu assai pesante, e come madre ho il mar, il cielo come padre. Per giungere dove stai tu, guardarti da vicino, son sceso con il cielo blu, dell'acqua son bambino. Oh, vieni gioiello mio e lascia ogni cosa, sono Lucifero io, tu sii la mia sposa, nei palazzi di corallo starai accanto a me e tutti nell'oceano obbediranno a te. Oh, sei bel come nei sogni, un angelo appare, sulla strada che mi sprogni non potrò mai andare. Da me tu sei estraneo e brilli senza fiato, io son viva e tu no, l'occhio ti è gelato. Passa un giorno, passan tre, e ancora il buio scende. Lucifero ancora c'è con i suoi raggi splende. Nel sonno lei di lui ancora dovete ricordare, e palpita il suo cuor del principe del mare. Scendi qua giù, Lucifero, sul tuo raggio slitta, in casa e nel pensiero rischiarami la vita. Quando dal cielo l'ascolta, si spegne col dolore, e il cielo pure rotea nel punto dove muore. Purpureo bagliore nel ciel, il mondo abbellisce, e dal caotico mister bel volto apparisce. Sul capo la corona par che bruci con ardore, lui corre nel baglior solar di verità candore, si slungano dal nero vel marmore le braccia, e va assorto dal pensier e pallido in faccia. I suoi occhi, grandi assai, risplendono sconvolti, due tormenti sazi mai di tenebra avvolti. Dal mio mondo arrivai per sentirti ancora, la notte o per madre, sai, il sol me padre ora. Oh, vieni, gioiello mio, e lascia ogni cosa, sono Lucifero io, tu sii la mia sposa. Nella tua chioma folta porò serti di stelle, che tu splenda sulla volta ancora più di quelle. Oh, sei bel come nei sogni, un demone appare, sulla strada che mi sprogni non potrò mai andare. Quest'amor così crudelle l'alma me la scuccia, occhi fulgide candelle, il tuo sguardo brucia. Tu vuoi ch'io mi prosterni per esserti uguale? Ma vivo tra gli eterni, mentre tu sei mortale. Non cerco parole scelte, né a spiegare ambisco, benché parli chiaramente. Io non ti capisco, ma se vuoi con giuramento amarti come tale, discendi dal firmamento, sii come me, mortale. Mi chiedi l'immortalità in cambio di un bacio. Avrai la mia fedeltà e per l'amor lo faccio. Sì, rinasco dal peccato. L'altra legge accolgo, all'eterno son legato, ma ora me ne sciolgo. E se ne va, se ne andò, d'amor per la fanciulla, dall'alto ciel si sradicò,
perdendosi nel nulla. Nel frattempo, Catalino, un paggio pazzerello che riempie di vino le coppe al castello e che regge tra le porte lo strascico regale, trovatello senza sorte col sguardo che assale con le guance tutte rosse d'astuzia divina, il furbetto piansi mose spiando Catalina. Ma quanto è bella, bella e fiera come nessuna. Dai ragazzo, tocca a te tentare la fortuna. La ferma nell'angolino e la tiene là dov'è. Sta buono, Catalino. Che cosa vuoi tu da me? Che cosa voglio? Vorrei che fossi un po' più sciolta, che ridi e che baci me almeno una volta. Ma vai lontano pure tu, non so cosa vuoi dire. Lucifero che sta lassù mi manca da morire. Ti insegnerei, se non lo sai, l'amor punto per punto. Stai calma tu e scoprirai il bello inconsunto. Come tende il cacciatore ai passeri il laccio, quando col braccio ti sfior, avvolgimi col braccio. E gli inermi occhi tuoi sotto i miei l'impunta. E se ti alzo, più che puoi, alzati sulla punta. Quando mi chino su di te, resta col volto fermo, per guardarci dolcemente e sazi in eterno. Che ti sia rivelato l'amore come tale, se ti bacio affamato, tu baciami uguale. Lei sentiva Catalino stupita e inconscia, pur timido, pur carino, si lascia, non si lascia, e gli disse: da bambino ti conoscevo bene, chiacchierone birichino, potremmo stare insieme. Ma l'astro risorto d'onde, l'oblio fa silenzio, mi sconfina l'orizzonte del mare dell'assenzio, e le ciglia restanchine bagnate per il pianto. Onde passano vicine per stare a lui accanto, e lui splende ancor di più per spegnermi il dolor, ma si leva ancor più su, lontano dal mio cuore. Arrivan freddi i raggi suoi dal mondo non umano, per sempre l'amerò, ma poi per sempre sta lontano. Per questo i miei giorni son deserti e infermi, le notti magiche che non riesco a spiegarmi. Tu sei bambina, questo è. Al mondo siamo sortiti, si dimenticheranno che siamo esistiti, e gioiosi pur nei cuori staremo per davvero. Scorderai i genitori, eppure Lucifero. Partì Lucifero. Allor che ali il tempo scuce, svanivano in un baglior migliaia d'anni luce. Un ciel di stelle in basso, di sopra ciel di stelle, pareva un lampo squasso ramingo s'oltre a quelle. Vedeva sé attorno, dal caos che traluce, come nel primo giorno, un zampilar di luce. E avvolto dalle sfere, come dal mare a nuoto, si involla finché pere nel vuoto di quel vuoto. Non c'è una frontiera, né occhio sapiente, invano il tempo spera a nascere dal niente, e nulla c'è. La sete del restio è un abisso simile al più cieco oblio. Dal peso dell'eternità, o Padre, mi disciolga, e per l'eterno che verrà, lode a te si volga. Chiedimi, Padre, quel che vuoi in cambio d'altra sorte, che tu dai vita e tu puoi dare altrettanta morte. Toglimi l'immortalità e tutto quest'ardore. Dammi la possibilità d'un'ora di amore. Signore, nel caos giacqui, ritornerei voglioso
e pur dal riposo nacqui. Ho sete di riposo. Iperione, che agogni e sorgi con le sfere, non chieder segni e sogni che sono solo chimere. Vuoi essere come tanti, uguale ai mortali? Periscano tutti quanti, nasceranno uguali. Son nel vento che incombe foglie moribonde, quando onde trovan tombe e sorgono dietro onde. Agli astri pagan dazio, son schiavi della sorte. Noi né tempo e né spazio non conosciamo, né morte. Sempre dallo stesso ieri vive l'oggi morente, sebbene un sol nei cieli un altro sol s'accende. Purché par etern fiorire, la morte l'intasca. Tutto nasce per morire e muore perché nasca. Ma tu, Iperione, resti dovunque a ponente. Chiedimi i primi gesti, vuoi essere sapiente? Vuoi sentire quella voce che pure fa sposare le foreste con le rocce, le isole nel mare? Vuoi forse mostrar coi fatti che sei giusto e fiero? Ti do il mondo a fratti a fartelo impero, ti do barche e velieri ed eserciti ti do per varcar terre e mari. Ma la morte non si può. E per chi vuoi tu morire? Rivolgiti e scrutta quella terra per capire che cosa ti aspetta. Il suo posto nei cieli Iperion riprende, e ancora come ieri illumina e splende, poiché il tramonto scende con i suoi luminari. La luna pian risplende e tremola sui mari, riempiendo di grovigli illustri vialetti. Sotto un filar di tigli stan due sorsoletti. Oh, lascia che io poggi la testa sui tuoi senni, sotto i tuoi occhi dolci ancora più sereni, e allor con quella luce pervadi i miei dilemmi e versa eterna pace sul buio dei patemmi. Reniscimi il dolore, rimani mia fine, che sei il primo amore e il sogno della fine. Iperion dal ciel scorge l'amor faccia a faccia. Se un braccio lui le porge, lei dolce lo abbraccia. Profumo di fior d'argento discende, dolce pioggia, su bionde teste al vento le chiome lei raggia. Lei, ebra ancor d'amore, alza gli occhi, vede Lucifero. E il cuore sussulta ancora e crede. Scendi qua giù, Lucifero, come le altre volte, nei boschi e nel pensiero, rischiarami la sorte. Lui ancora sta tremando su coli e foreste, solitudini scordando su tumultuose creste. Però non è più caduto nel mar dal ciel stellato. Che ti importa, pover luto, se io son o l'altro? Là, nel vostro cerchio stretto, sol la fortuna valle, mentre io qui mi sento freddo e io.